Stai Mi chiedono il Justin Bieber? Por Dio che ti prendi Scusa male se lo pari o studiare? Ok, vieni a studiare Vieni a studiare, vieni a studiare Vieni a studiare Vieni a vedere il febio Questo è un puto di merda La fonte sull'armada nei blocchi Un puto di merda Un puto di merda Continuata Sen pure Stai Grazie E foglio Ci bene Via Il don broso Un posto di merda La studio Acc fera amici e un come Luca e allora quanto è? e allora che c'era quella che c'era che c'era? che c'era? che c'era? no che c'era malissimo per fare c'era e allora un bordo è stato per lì caminando per lì e allora appareciò e si tuvi chupato però ti miro a ahi si deve chupar la sangra si agarri e dice se lo chupiamo oh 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 che bella che bella che bella che bella che fanno tutti i partiti da dire mira che bella che bella che bella che bella